15 chilometri di strade, ora di competenza della provincia di Biella, passeranno al comune di Valdilana. Una decisione questa presa durante l'ultimo consiglio comunale. Ad essere interessate al provvedimento sono la Ponzone Trivero, la strada provinciale 113 di Frazione Gioia, la Pratrevero Portula, la Sella Buliana, ancora il Tronco 200, Valle Sessera, la strada provinciale Cascina Picco Valle Mosso, la Strona Valle Mosso e la strada provinciale di Frazione Cerreia. La provincia di Biella dovrà comunque ora procedere alla sistemazione di questi tratti stradali attraverso una particolare programmazione di interventi. Lavori questi che dureranno qualche mese, dopodiché i 15 chilometri di strade passeranno nelle mani del comune di Valdilana, che, come sottolinea il sindaco Carli, ha deciso di prendersene carico, perché collegano territori dello stesso paese. In questo modo, sottolinea il sindaco, miglioreremo servizi come per esempio lo sgombero della neve.